Esistiamo semplicemente, ora e per sempre, a volte ci rendiamo, altre no. L'essere umano lotta, attacca e si difende, nonostante tutto. Poi esaurisce le risorse, diventa meno combattivo, l'essere umano invecchia, passa il treno, il treno sta passando, il treno è già passato, nonostante tutto. Le parole urlate, le parole dette a denti stretti, le parole sono quelle che fanno male. Su, in alto nel cielo, dice il Baba, la luna rossa simboleggia il sangue versato ogni giorno sulla terra. Notte in sonno, c'è la luna rossa, nonostante tutto. Con l'animo su, alto nel cielo, su, in alto nel cielo. La mente equanime stupisce, seduto in silenzio, un uomo in silenzio medita. Esistenza pura e semplice, egli esiste in maniera semplice e si azzera. Smette di produrre rumore, cessa il movimento, calma interiore, cessa ogni cosa. Ma, nonostante tutto, cessa ogni cosa, su, nei cieli, su, cessa ogni cosa, su, in alto nel cielo, su, nel cielo. Grazie. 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 Grazie.